No, non l'hanno inventato la macchina fotografica bash Il centro operativo, il centro operativo sul mobile C'è qui la motovolante di Red Dead Redemption Quando lo mettono nel cavallo per azi? C'è mia nonna volante Tanto poi penso che non ce lo mettono Nella Rockstar Trampamento e metteranno nel cavallo per il turbo nel culo Su Disney Channel stavo per dire È solamente per far comprare il gioco Ciao se non mi vuoi seguitemi su Disney Channel Vabbè farebbe soldi su Disney Channel Ciao se non mi vuoi seguitemi sui Ciao se non mi vuoi seguitemi sui Buongiorno, Miss! Maaa! Maaa! Con Stream Elements sempre con me. Non mi abbandonerà mai. Oh! Finito. Con la diarrea? Per quello che stai facendo per te. Bene! Perca! No! Easy! Easy! Ci sono i maiali! Aspetta, aspetta! Ci sono i maiali! Adesso faccio una stronzata. Buongiorno! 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 Maiale Old Spot! Maiale Old Spot! Tieni premuto per visualizzare i dettagli. Maiale Old School? Old Spot! Maiale Old School! Maiale Old School! Scusateci! Dispiace! No! Testimone! Liceo va? No! Ti consiglio di attivare la condivisione della cosa! Cosa? Bewitch! Sto cazzo! Ti capite tu eh? Per questo! Ho detto! Ti consiglio di attivare la condivisione della cosa! Così ti senti! Sì! Prelea là! Ti vergogna Bewitch! Nooo! Stanno arrivando! Stanno arrivando! Gli inganni! Nooo! Nooo! Oh.. Stanno Perdono! Tram crawl davanti a me! Nooo! Porca, vaffanculo, vaffanculo! Te stai a guardare quanti peli c'hanno nel culo le mosche, eh? Non venire ad aiutare. Tutti, eh. Il tesoro! Ho trovato il biglietto d'oro! Ci ha detto ci sono i maiali, vieni qua! Te devi correre dietro al tesoro inesistente! Ma se sei lenta... ...motorna. Dov'è? Ho fatto un altro campione! Sì! Perché scappavo dagli sbirri! Mi chiamo mica Veronica io! Sì! Che dov'è? Che dov'è? Ci saranno ancora quei maiali, secondo me sono scomparsi. Ma li ho ammazzati! Uno solo! Gli altri volevo prendere il grasso! Credo io il grasso! Devo fare i proiettili! I proiettili di vilà! Dunque i titoli dell'Amica sono i migliori! Cosa? Le spiace, tesori e sparatorie! Che cazzo sei, un documentario! Certo! Benvenuti Amica's World! Oggi impareremo la scoperta di... Oggi sei più bianca del muro! Oggi sono più bianca del bianco! Molino bianco! C'è giusto una tonalità in meno delle cuffie! Del bianco! Ma il bello è che le cuffie sono rosa! Le cuffie? Le luci sono rosa, però non si vedono! È tutto rosa! Sono bianca! Hai ricambiato location? No, è sempre quella! Sì no, è sempre la stessa! Ahhhh! Ah certo! Quella frega delle... Le portate via! Sempre colpa sua! Grazie! Come ma'am? Dovevo pulire il cavallo! Ma non sta buono! È lei è l'araccio! È proprio l'araccio questo cavallo! È l'araccio per farlo! È l'araccio per farlo! Ho trovato il vinito d'oro! Mi do anche da mangiare! Agustus Gloop! Agustus Gloop! Agustus Gloop! Agustus Gloop! Non morirà! Nel gran tiro a me è girandolente! Cosa? Mica! Ma che fai? Ma non c'ho voglia di vedere la fabbrica di cioccolato! Ormai ho visto da me tante volte che non ha più senso! Tu stai parlando con Willy Wonka praticamente! Con Willy Wonka! Allora! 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 Poni tartufi! Sì! Andiamo nel deserto un pochino a vedere che bestie troviamo! E qui non ci piove! No! Con parole tue! Allora! Io vado a Tumbleweed! Piove, piove! come on mui derapata tumble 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 zero amir stop stop michela e cosa io sono lamponi ma cazzo si chiama no no michela qui li conca qui li buonca bianca come il latte a frutta di umpa lumpa Sì, c'è una verruca. Verruca. Te, sei Augusto Sglup, te. Te lo dico io. No, tu devi impalupare. E cavolo. Mi risco. Dai, che palle. Madonna, sta gente. Dove sei? Stupido cicciabongolone. Procuno non lo sai. Ma cazzo, te ne vai? Te vieni con me. No, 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 no. Ma cazzo, te ne vieni con me, bello. No. Così si impara a fare gli affari suoi. Gli ho toccato la spalla. No. Vediamo che bestia. C'è una bestia. Fermati. Corri, corri, corri. Tu, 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 tu. Tu, Antilo Capra, Americana, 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 la l'inghtcaffaca. Cazzo, si chiama lei. Che scappa dall'alba, cazzo. Aspetta che gli devo sparare nella faccia. Aspetta. Nella faccia. Maledetta Antilo Chiappa. Cazzo, le persone hanno il muso. Antilo Chiappa. Su qua non c'è l'Antilo Capra. No, no, l'ho fatta. L'ho fatto, ho vinto. Hai vinto? Brava. Con il fucile contro l'animale. Allora, sono vincente. Ho vinto. Preleva il campione. Chi ha? Allora, di qua raccogli, mi spiega, di prelevare il campione. Te lo svegli o lo fotografo? Allora. Voi là e fai il cucù. Sono le sette? Eh, lo svegliai. Sono le sette, in realtà sono le sei. Allora, io ci sono quando lo vuoi svegliare. E dopo lo addormentiamo. Fu così che Veronica non riuscì a fare la cosa. Porco Giudo, c'è un rullino pieno, non l'ho preso. Porco Giudo? Sparalo, sparalo. Porco Giudo. Non a me, a lui. Dai coglioni, si dice. No, dal mezzo. Mi spavere dei coglioni. Cosa ho ucciso? Cos'è? Un fagiano. Vaffanculo, maledetto fagiano. Il fagiano ha paura, non ne ha. Ah, sicuramente. Bisogna sempre correre. Bisogna correre. Spariamogli. Spariamogli. Guarda come si rotola. Ha tirato una dinamite nel muso. Così si imparano. Madonna. Che cazzo vero. Questo gioco sfaga tutta la mia peggior personalità. Questo gioco. L'ho vista l'altra volta quando. L'altra volta incendiava le persone e ghi-gnava. Mi fa una strega. Oppure te le fa. Mi fa una strega di biancherina. E' tutta colpa di questo gioco. E' tutta colpa di questo gioco. E' tutta colpa di questo gioco. Mi rende più cattiva del mio. Ma in caso si diverte un sacco. Oh, sono Renesensis. Vieni a vedere. Ho trovato un antilocaparas. Renesensisis. Fris, fris, fris. Sorda, ho trovato un antilocaparas. Non lo so, c'ha un nome impronunciabile. Ho trovato un antilocaparas che chiama con l'Huawei. Oh, ma ne si è addormentata ora. Ma tirati su. C'erano un sacco di antilocaparas. No. Avrà ammazzati tutte. Sono scappate lontano, lontano. Hai visto? L'americana perché se vai là, gli fai a riazzi. Porta America. Come? Io ne ho sparo. Ce n'è uno anche qui. Preleva un campione. Pi, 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 pi. Perché è un cellulare stronzo. Io l'ho disattivato, ma si sente Google Home. Ma che scherzi? Qui li si ascoltano sempre. Prova a dire ok Google e guarda se si accende il telefono. Ok Google. A me non si accende niente. No, non è vero, si è acceso. Si è acceso. Ti l'ho detto. Eh, grazie al cazzo. Sta sempre attivo il microfono se non lo disattivate. No, lascialo attivo. Non si sa mai nella vita. Che anima è? Io vedo il toro, tu maca. Che devo prendere quel condor? Porca paletta. Porca paletta. Com'è che si mirava? Oh, ecco così. Tasto PS. Troppo lontanerrimo. Devo... Devo rifarci la mano. Non mi ricordo più come si spara per aria. La manica? Poi devo anche riutilizzare... Oh, che cavolo fai? Cupido imbecille. Non lo so, mi ha guardato e ha tirato fuori il fucile. Piccola bigorna. Devi mettere le pallottole. Devi mettere... No, i perluti. Eh, le bestie piccole non lo fai, perché sono piccole. le palottole. Le palottole. Le palottole. Ma tu spari, le palottole. Porca puttana, dove cazzo sono finita. Oh! Ma non dire stronzate. Le palottole. Che buone. Le palottole. E' da qui. Che buone. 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 Tola! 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 No mi prenderai mai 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 mai... Hai ucciso un cavallo, hai ucciso un cavallo, guarda che buco, guarda che buco che gli hai fatto, porca troia, hai ucciso un cavallo innocente. Ah sono online ragazzi, sei su red, vieni, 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 adesso, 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 io devo andare dal barbiere, dov'è? Vieni qua A rompere i barbieri Oh ma io non so nemmeno i tasti Perché ci si abbassa con L3 Ma cos'è questa cosa strana Ah è come GTA con X corri Oh ma l'hanno migliorato porca miseria Eh te l'ho detto caffone Che non è più un ceppo di merda Ma va Cazzo fa molto pure più veloce Che il GTA Un po' come corro Ma dov'è il cavallo Io non so i tasti in son caso Perché il personaggio mi ha sculetta Ce l'ho C'è uno stallone io Vieni cavallino Dov'è Freccia su per fischiare Si si Sto fischiata in quarto d'ora Oh andiamo là che c'è l'acqua Oh 268 dollari Sono ricco Allora la mappa come si apre Ok come GTA Eccolo il cavallino Porca Vaffanculo Non l'ho fatto apposta È slittata su un sasso Mi è morto anche il cazzo di cavallo Vallo rianimare Ma non mi stavo buttando Ma non Senti basta Adesso chiamo un altro cavallo No ma mo se ho abitato il mio cavallone Su Sul cona che c'ha degli zoccoli della madonna Questo pare Pare un Pare un coniglio In confronto a quello che c'ho di là Però sta cosa che si corre con X Non riesco a mandarla giù Allora dov'è il barbiere Come si apre la mappa Touchpad No touchpad Vado in prima persona Dai che non l'ho neanche acceso Che scherzoni quelli belli Ma non era mio quello di prima Che è ammazzato No è morto perché Siamo volati giù dal diruppo Colpa tua Pesi troppo Yeah Pensavo era più basso Ma Pensavo era più basso Allora Aspetta che devo chiamare un altro cavallo Arrivo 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 Dov'è? Dov'è? Alla calza del canguro Allora Buon appetito! ma perché scendo non era mio cavallo fiona aspetta non ti muoverà ho sentito un pssssssssssssssssss non lo trovo più ho trovato un serpente non so, non so, non so, non so, non so aspetta si se basci si decide no io non ci so questo nemmaglio l'ho detto l'altra volta dove si fanno i cazzo di capelli al saloon al saloon non c'è il barbiere dov'è il barbiere non è possibile che non c'è il barbiere oh non c'è il barbiere non c'è il barbiere no non spararlo anzi si anzi no porca no abbiamo già addormentati non ti ricordi quando tu ti schifo prendine uno non si guida sto cavallo ma se non non fai il coso ho preso un palo ho preso un cartato che vuole questo voglio solo tagliarmi i capelli per stare a seguire ma dove sei te basci aiuto apri da mappa che ne so dove sono si mi dici dove sei basci ti vengo vengo verso l'età apri la mappa non ti vedo no non è gta io ti vedo solo se sei nel mio raggio e allora aspetta un attimo mi sto facendo la barba oh questa cosa mi piace che per farsi la barba paghi 7 euro e 50 o non 40 mila dollari come tu ci stia per tagliarmi i capelli allora capelli i miei origano cogli i miei origano caos caos Ah, ma io dovevo solo scuogliarlo Allora, io me ne vado al mio accampamento Sai cosa ti dico? Allora vieni con me Ah, appena si decide di uscire da sto famigerato barbiera Con 12 di 9 mi dico Cosa? Mi dico, pensa, non mi per la terza Mi dico Sei uscito da sto barbiera? Nooo Madre Grosso, stai in piatura Ma dove cazzo sto andando io? Parca Eh, vabbè, si Sblocca il rango 10 McFarlane Ho un indice euro per fammi pelato Mi pare un po' una fregatura, ne? Un ladro sto partire per fammi pelato Insomma, per le... Questi soldi Più lavoro Faccio questo Testa di testicolo Ho la ho la I'm doing Nothing special Now I... Oh, c'è un tesoro Treasure, treasure Under the bridge Under the bridge Freccia Freccia, freccia, freccia Spacco tutto Io vado al mio accampamento Che stronza che sei Non lo aspetti mai Ma che cosa Ma santa pace Vado all'accampamento Eh, vieni all'accampamento Allora Che cavolo Stai a contare quanti piumi C'hanno nel culo i gazzotti Santa pazienza Guarda che c'è il chips Devi andare alla... Alla ruota Alla ruota Alla ruota Alla ruota Devi andare Alla cannamata Dai, ti faccio lo stufato Dai, allora Intanto che arrivi Ti faccio lo stufato Se baci e si dà una mossa Gli tengo anche la birra Se no me la bevo Ti faccio lo stufato Di qualità superiore Baci Vieni a mangiare lo stufato Ma io me la mangio Ma allora si può comprare Quei sordineri Sì Perfetto Mi pare che metto il caffaloro Ma io Beh, basta che fai le sfide giornaliere Non è che ci vuol tanto Sono stronzate Cioè io ho fatto 200 lingotti d'oro che mi sono sputtanata a dritto e rivescio per come cavolo volevo Parole due Parole due Parole due Sì Adesso mi bevo la birra Sì il coso basci con l'oro Hai un sacco di vestiti gratis Cioè per fare il tonico mimetico hai bisogno del campione della Pantera della Florida Ma che stiamo male No no Questi stanno male Io me li vado a comprare Sì è per fare Si chiama No Sì invece Il papavero delle praterie Per fare le cartucce sedanti No Quello macinato non lo so Sì l'ho trovata da madonna Zara Allora Allora io vado a fare acquisti E mi chiamo No Ho sbagliato Voglio un altro cavallo Quanto volta un cavallo? Adesso prendo i miei cavalli e il silver L'uno sta Non ti prendo niente Chiama deactivate Vivi Voi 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 vois Voi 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 non c'è neanche una papera ma qualcuno sa dove è madame nazar? non c'è Nicolo, non c'è babbaro non c'è quelle bruciate? è sempre nel solito posto no, l'ho vista l'altro giorno lì allora, non so se andare prima o non allora vado dalla tipa e avvio la missione se Bashi vuol venire, viene non so cosa dirti cosa stai andando a fare? vai al coso, alla gra direttamente ma è da la tizia direttamente nooo, l'altra aria ma cazzo si chiama allora, io sto andando non cazzo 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 nooo, dalla tizia ma se tu facevi il viaggio rapido quando eri lì al coso non cazzo non cazzo non cazzo sto arrivando non cazzo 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 forca vacca quanta roba che c'ho questo bellissimo non cazzo non cazzo non cazzo non cazzo paga sborsa sgancia fia слово sbaglio sbaglio Sveglielo. Mi dito a giorni nel parco. Mamma mia. Stai dicendo? Vai sono pronto. Dimmi quello che devo fare, io lo faccio. Santa pazienza. Ehm... Aspetta che ci guardo io perché... Tre ore ad aspettarlo non è neanche nella sessione con noi. Ti rendi conto tu? Ti rendi conto tu? Giusti. Giusti. Giusti! Paolo Dennis. No. Siamo in live? No, siete dei merda, non state in live. Io non posso giocherà. Io sono in live. Facciamo Banna Michela. Facciamo Banna Michela. Questo è bello quando si riuscirà su animali. Non potranno trovarti. E un altro? Allora... Allora... BASH! Deve arrivare o no? Scusami. Scusami. L'ho invitato a una lazione. Oh, jolly tipo io pensavo che devo fare il personaggio, no? Questi sono essenziali. Adesso sentiamo subito qua. Gustavo Turner. Se lo ricordi? Oddio, era quello della serie vecchissima. Sì sì sì, è quello di lui. L'ho vestito da Peaky Blinder adesso. Madonna. Scusami. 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 Sono brutti che sia nel gioco. Boom. Io sono pronta. A me non mi è arrivato nessun invito. No, hai ricevuto un invito parti da Jolly. Io non ti feca che ho. Però che non sei Jolly tu. Eh sì, credo. Tasto sinistro. Inviti, c'è anche il tasto sinistro. Che cazzo era il tappato, una bottiglia col culo. Stuck. Solo il bottiglia di bilo deve stare più col culo, giusto? Stuck. Oggi ho pensato di avere dei poteri psichici, raga. Mi sono rimasto malissimo, pensavo di avere avuto la pellicinesi. Praticamente ho messo il manubrio per la palestra di traverso, sulla panca. Mi sono allontanato. Ha iniziato a rotolare e stava cadendo. Nel momento che è caduto, io per fermarlo, ho fatto il gesto con la mano, e si è bloccato. Praticamente quando è caduto, quando è caduto si era bloccato praticamente con il disco dove c'era il buco della panca. Ma di giro sembrava che l'avevo fermato io col pensiero. Ci sono rimasto un attimo malissimo. Ho detto che cazzo. Che poi ha fatto proprio un movimento netto, no? Qui sembrava che l'avevo fermato io con la telecinese. Sono nella vostra sessione, dove siete? Ah, io sono... Oh, perché mi hai preso Baby Blade? Guarda che te sparo, eh. Ora ti vengono a schiavizzare, beh. No, ma avete ammazzato veramente? Rip. Ma sei una merda. Io non ti ho preso per... Non ti ho preso apposta io. Ma si può sapere quindi dove... Dove ci vediamo? Fu così che Baby Witch inconsapevolmente scatenava la furia amicida. Lo sai che ha fatto, Jolly? Lo sai cosa ha fatto, Jolly? Io l'ho salutato e lei mi ha sparato. Arrivederci. Vabbè, quello è un modo di salutare. Dov'è Michela? Io sono... Allora, se voi mi dite in che cavolo di città andate, io vi raggiungo. Madonna di Cristo, ma dov'è il mio telefono sotto? Oh, cavallomongo. Dillo a qualcun altro, eh. C'è il cavallo asiato. Non può salire sul tuo. Dai, andiamo, su. Non rompe. Non rompe. Vai, parti. Se mi muore il cavallo scendo a piedi. No, beh. Se mi muore il cavallo oggi no. Sto gioco ultralistico, c'è il cavallo che c'ha le zampe quanto il polso mio. Armando c'ha due zampe enormi. Dove state andando quindi? Boh, io sto seguendo lei. Mettili ridotte, devi mettere la prima, devi mettere la manzale. Oh, è stato mega notifico. Vai a Stroberry. Vai a Stroberry. Ma che cazzo è successo? Vai a Stroberry. Oh, non fare la Stroberry. Stai andando a Stroberry? Vai a Stroberry, dai. Vengo io. Merda. Gioli sto a pensare se con Anna avesse sta... La grafica sarebbe assurda. Vengo io a Stroberry. Comunque ti ho messo a fare il polerino rinforzato, tipo. Ci ho scritto un ottimo poledro dedicato a lavori pesanti, se cose. Lavori a schiavo. Forse porta più peso. Io invece mi sono fatto il poledro agile. Ci ho scritto, ah, le molle e gli zoccoli. Ma che cazzo? Non l'avevo mai trovato. Ha le molle e gli zoccoli. Forse non prende danno da caduta. Ha delle zoccole con le molle. Quanto ne manca per a dead? Sì, non muochi anche più. Quanto ne manca? Non me manca. Troppo. Non ti offendi, giusto, perché siamo in live. Sto a 50 giga su 108. Ma perché il cavallo mi fa tutti i versi? È stanco. Ma se non corri gli sparo in testa, porca di niente. È stanco. Qua Armando mi sono fatto da 2zone alla norzone. Questa volta. È ricco. Giusto la lava la poteva ammazzare. È riposo in pace, piccolo Armando. Ma guarda che cosa sono tornato a casa. Sì, lo sai? Cioè, sembrava un film, Giorgio. Un film molto triste. Ma che è successo? Ciao, basci! Ma ha sparato una flincia esplosiva. Ciao, basci! Il cavallo mi si chiama Purvio. Si chiama Purvio il cavallo mi. Oggi è già una giornata triste. Il cavallo Armando e il cavallo di Troia sono molti. Molti. Sono molti, si è semplice. Scusa, c'ho i miei cavalli mongoli, mi sono diventato mongoli. Ma guarda questa che mi ha ammazzato quel cavallo. Aspetta, c'ho un testimone. C'ho uno spifferone. C'è testimone di Geova? Oh, che grafica. Sì, vabbè, ma questo non mi può sparare i raggi ultrasonici del culo. Dove? Te lo trovo io. Vabbè, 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 vabbè. È qua. Dove sono io? Ma perché non implodete male? Ma basci dove è andato? È morto. Ma che cazzo ne so, mi ha ammazzato lo spano del mezzo al niente. Dai, ti vengo a prendere. Ma questo non è il mio cavallo. Ronzino per le ossa, dov'è il mio cavallo? È morto. Non si può... È giusta? Non posso chiamare le assicurazioni? No, si è giusta da solo. Le assicurazioni. Le assicurazioni. Sì, due o tre minuti. Le assicurazioni. Ma che cazzo ne so. Allora, aspetta. Ma guarda, mi ha ammazzato Furdio. Non l'ha mai ammazzato nessun giocatore, è arrivata lei e me l'ha ammazzato. Camperando con l'arco esplosivo. Ma che camperando? Ti stavo venendo anche incontro. Che camperando. Ero davanti a te. Puoi pure spawnare in un cimitero. Accetta l'invito, ma che sennò non ti vedo. Cazzo, ho fine di colpi. Cazzo, ho fine di colpi. Muori gigamente, no. Sei in modo, il coin. È mio. Cogliona. È il tuo? Ecco perché. Non ci credo già trovare una cosa leggendaria. Spara, spara, spara. Spara, spara, spara. Non mi puoi sparare. Sono il tuo capo. Ma vaffanculo. Come si è scatata la porta? Dammi il mio cavallo. Guarda che io c'ho una gatling in mano, te lo dico. Fai la bua? Ma non ci credo. Oh, guarda che te fai una brutta fine invece. Ti avviso. Scendi dal mio cavallo. Somma. Somma. Somma che si fa? Andiamo. Ah, ma te lo dice? Certo che me lo dice. Comunque lo vedo anche dal colore. Non sei più azzurrino, ma sei blu. Oddio, lo so sponato, ma. Beh, da, ma sta cosa non può far sturmure del Gesù Cristo. Che palle. Ma insomma, andiamo o no, Baci? Vieni con noi o no? Sì, rinvidami. Entra, entra. Puoi entrare da parte adesso. Beh, ma noi su Canoa non potevamo fare niente. Cioè, se vorremmo fare qualcosa, dovremmo usare trottalemma e Silvio. Sì, sì, ma io sono quello. Vieni. Che video mi chiede al tuo cavallo che è stato spiavizzato. Allora. Silvio, muoca. Andiamo. Ma io sto su Borderlands incidente. E non so manco se voglio che mi sbocco a me. Perché. Già oggi abbiamo farmato abbastanza. Non voglio vedere un'altra morte di un cavallo io. No, definitivamente abbiamo fatto niente. Perché abbiamo per tutto. Che c'è l'è. Ma ma poi il soghiaccio nero è tempo. Spera. Ma domani comunque sto a 6 e mezza al lavoro. Quindi c'ho pure un po' più che di tempo. Ma domani è pronto il cavallino tuo. Chissà come ci scappano da quali. Ho pure trovo agile. Non l'ho mai preso. Ah ma dicevi le colorazioni appaiono una volta che hai fatto più o quando lo raccogli c'è se ho dato le colorazioni? Sì, non è niente, non è quello che sta qui. La colorazione. Cazzo, quando lo raccoglio qual è? Ah, ok. Sto che stanno un po' male, raccogli il cavallo. Però. Sì, è rimasto uno. Qua. Sì, sono troppo assicogli di tirare straight, oh? Via, via, morti tutti, via. Va bene, fruga. Io intanto voglio andare a chissare. Qua non so cavalli, sono motorini. Ma è perché io c'ho l'arabo. L'arabo è il cavallo più veloce che c'è. Fa il kebab, è il tuo? Ma no, è il cavallo più veloce che c'è nel gioco. A ver, se non fai il kebab è inutile che te vanti che c'è il cavallo veloce. Chiara potrebbe fare pure il kebab. Mamma mia, a momenti che frontale che vado a fare. Non c'è bene, non c'è bene. E ho incontrato tutti gli altri boss. Io non ho. E c'era io che combattevo dopo che ero morto armando da solo in mezzo alla neve senza cibo ammazzare gli altri boss per tornare a casa da solo. Mi sono fatto da dove siamo morti a casa a Pieritz. Madonna. Con il magone che era morto il cavallo. Madonna. Questa cosa a me venire addosso la sperminavo. Questa. di Troia era l'ultimo arrivato ma era veramente un bambinino. L'ultimo arrivato è il primo annasso. C'è il licenziato troppo presto. Sì ma il mio, il mio, il gioco l'ho ammazzato. Non l'ho ammazzato io. Perché io l'ho assaltato il fiume del, cioè il fiume. 40 centimetri della palla l'ho assaltato. C'è il deserto, a parte il castoro e il coyote. C'è proprio un coyote. Ariete, castoro, cinghiale o coyote? Cosa volete fare? L'attiginoso. C'è il cinghiale. C'è il cinghiale. Mamma, non ti parla. C'è il c'è il c'è il c'è il c'è il c'è. C'è il c'è il c'è il c'è il c'è. C'è il c'è il c'è il c'è. C'è il c'è il c'è il c'è il c'è il c'è. C'è il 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 c no se hai peccato no se hai peccato no se hai peccato E' qua Io non capisco sto gioco, ma perché? Mi mettono in una, già, madonna Mi mettono in una doppietta Che ha due canne Due Mi mettono otto proiettili Nel caricatore E poi ogni colpo Spara tre proiettili Ma che cazzo vuol dire? Ma anche se avesse tre canne Mi metti il caricatore da Da nove colpi Anche se vabbè sarebbe per comodo dire tre colpi Dovrebbero essere nove Ma sonnina che lag Ok si è dato Oh merda, oh merda Andiamo a fargli la foto Eh, prima Eh lo so, ma perché c'erano tutti che sparavano come i pazzi Difficile Non ci sono Allora Quindi non hai la distilleria Non hai niente No, c'ho solo questo cavallo Quando me l'ha ammassato E' ammassata la mia voglia di giocarci Esagerata Bisogna portarlo da Madame Nazar Però bisogna fargli fare i soldi prima Oh, te col fucile Con te sto parlando Andiamo a prendere i tesori Eh, ma lui non li può prendere Lui non ha il cercametalli Ma fama quello che può fare Se no Se invece facciamo le vendite Lui guadagna Allora Andiamo alla mia distilleria Vediamo di fare già una vendita O qualcosa Ok A me di più me ne dovrebbe dare Non mi ricordo Allora Dobbiamo andare Dobbiamo andare a Blackwater A Blackwater Oh, no, che grazie che c'è Allora, dobbiamo fare un viaggio rapido Vieni Vieni, basci Solo guarda la roba Quello che farò io Adesso vi faccio livellare io Andiamo Bravi, bravi Livellate senza giolli Bravi No, comunque, tra un po' Eh, vado sul corrente Poverini Non usa Bravi Ma finito il terreno seppato Che te le vanno È finito il ferro per fare incontri, per fare incontri, per fare incontri, per fare incontri, per fare incontri. Sul tesoro! Bashi, vieni a vedere, ah no... Aspetta, se lo tiro fuori magari lo puoi prendere. Vieni qua! Questa frase mi piaceva, se lo tiro fuori magari lo puoi prendere. Prova a prendere sul tesoro. Questa? Dentro la cassettina? Quale cassetta? Devi stare di qua, dove siamo noi. Vai qua, qua qua qua, dove sono io, davanti alla cassettina. Ti dice raccogli? Prendi. Prendi. Punta di freccia in osso. Prendi, prendi, questo fa fare soldi se lo vendi. Ma punta in freccia d'osso? Si, si si. No, come? Come punta in freccia d'osso anche? Il tempestito già lì si distrutta la conoscenza. Qua, avresta la bocca. Oh, Bashi, andiamo a sbronzarci qua. Vieni. Vieni. Siamo passati, andiamo a fare soldi e andiamo a bere. Sì. Allora, vieni al viaggio rapido e fai cappanna da distillatore. Non so, c'è il temporale già gli pare vero. Sì. Guardi. Ti devo pure pagare. 3 dollari, oh. Oh. Io 3 dollari ho venduto un animale per farli. No, no. Guarda, a me no. Guarda, a me no. L'ho fatto. Biwitch ha fatto ingresso nella capanna. E' una. E' una. Vieni che ti offro da bere. Mi chiedo mai se la Rockstar, con tutti i soldi che c'ha, riuscirà a massare un gioco col più peggio in italiano. Occupati del bancone. Servi davvero. Tiè. Allora aspetta. Aspetta, eh. Aspetta che dobbiamo brindare. Servi davvero. Tiè. Aspetta che lo prendo anch'io. Salute. Immortarci tua. Adesso ci sbronziamo di brutto. Servi il cliente. Tiè. Devi leggere le scritte. Non me la beve, oh. Forza. Oh, salvo il cliente. Muovite un po'. Cos'è? Rum o acqua distillata? Eh, moonshine. Sì. Ho buttato il bicchiere per terra, ma che roba. Tanto ce li ho nuove, se te ne frega. Oh. Porta ancora? Ho sede, zio. Aspetta. Sarvi al cliente. Tiè. Beccati sto rollo. Appoggiati al cartone. Oh, vabbè. Oh, vabbè. Prendi. Attonati. Te l'ho detto. Oh, che ci hai messo? Babbè. Sellate. Butta via. Bubì. Scialuta. Bubì. Scialuta. Oh, chi ha di da bevere? Chi ha di da bevere? Sarò nel cliente. All'innotani. Ciao. Bilbone. Prendi. Prendo. Bevere. Salute. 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 Bevere, bevere. Madonna, qui ci sembra una vecchia. C'è le rughe. Già, io. Gliel'ho detto anch'io. Ma lei continua a sostenere. Che di no? Che cosa hai fatto? Lifting. Prendi. Invece che Prendi. C'è scritto Prendi. Prendi. Oh, via. Beviamo giù ancora. Via. Giù. Bevi. Salute. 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 Buia. Oh, via. Oh, via. Gaghelli, eh. Eh. Salute. Buia. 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 Dai, dai. Andiamo a ballare, va. Richiedi di bevere. Di breve. Richiedi di breve. All'onfanashi. Andiamo a ballare. No. Bancare. Richiedi di breve. Oh, cosa stai facendo? Come hai fatto? All'onfanashi. Come hai fatto? Oh, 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 oh. Ciao, zi. Come stai? Tutto bene? Guarda. Oh. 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 Ma con che tasto? Sto un po' rotto. Ma che c'è messo quel bicchiere, zi? Oh, mi dice come hai fatto. Oh. Oh. Compa. Compa. Come stai? Compa. Tutto bene? Tutto bene? Compa. Oh, ti trovo bene, eh? Vieni qui qui. Vieni qui bella che sei. Oddio. Sto un po' rotto. Ma una sedia non si rimedia qui. Awe. Oh. Oh, che merla che gli ha dato. Che merla. Tutto a posto. Oh, tutto a posto. Che t'ha fatto quella? Non c'è fa a caso. Non c'è fa a caso. Non c'è fa a caso. Beve troppo. Fa sempre una malatta quando beve quella. No, ma va. Ti gli hai dato una pizza io? Ma ti pare... Ma io vado a dir due cose. Ciao. Ciao. Oh. Ma insomma? Ti pare giusto? Oh. Cos' avete gli scappellotti, eh? Ti pare giusto? Oh. Ma ti rendi conto? Mi ha infiato super com. Ma guarda. Sti schiaffi. Ah sì. Ma... Oh. Non c'è uno a più a toccarla, eh? Eh? Scusa, scusa. Non volevo farlo. Scusa. Mi è... Mi è partito. Io me la ballo di brutto. Oh. You're gonna show us, eh? Oh. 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 Oh, che ti spingi? Mi stengo su con la ruba Ma che sta a Dio? E me l'abbraccione Ma tu hai rotto nei coglioni Cioè, me l'hai rotto nei coglioni, capito? No, non dire quelle parole Oh, tu sai? Guarda quello che suona il piano Mi chiamavano Beethoven È mio il violino È solo mio il violino Si tocca Smatti da suonare Temi una canzona All'inotani No, Giulia, mi è assurdo Quando sembrai che cambia tutte le parole Suona il fortepiano Suona il fortepiano Inizia a ballare Voglio ballare E come ballo bene E là Mi sono messo a ballare? Basasso Scatarra, c'è scritto Scatarra Ciao Ma che può siupendere Oh, oh È un po' questa Così mi scappi fuori E non mi dice niente Pare, pare Oh, suona con una banda per due minuti Sfida giornaliera No, te va Poo Che copino Aia Vuoi fare giusto? Psss Merda Che sberlone Porca troia Porca miseria Non ci vuole più Sfida Porca Traia Che sberlone Ma questa qui Ma questa qui Ma è un fio super culo Sto pianoforte No, il violino Oh, ma questa non si stacca più Dove suonare per due minuti Devo vincere l'oro Non mi fa fare più niente No, credo che la Beh, guarda un attimo su Whatsapp Ho inviato una foto dell'arma leggendaria che ho trovato No, se tu non è normale Come ce l'hai? Ci sono le botti là, Basci No, lì Alle botti Te lo fa fare anche lì? Grande Appoggiati al cartone Ma cosa stai qua? Emo, stavo a chiedere anch'io Bello, a me piace un botto Allora, qua c'è il caffè Per riprenderti le noccioline da mangiare Le mandorle Dei nocciolonti Non mangio le mandorle Stile grafico e borderline Sennò è manco cartone Proprio tipo fumetto Ma prendetevelo da soli Ci sono le botti qua Oh, qui il mega botto sono io Ma che cazzo Sto guardando con la stessa eliminazione in cui lo faccio nella realtà Putta via Sì, serve da bere Salite Ma me lo dai da bere Salite Ecco, ecco Ma me lo dai da bere Damme da bere Damme da bere Serviti E beve lui, io Me lo dai da bere Scusa Vedo tutto Ma sì, però Tiamo capito Ora Sto mettendo dall'acqua Tiè Oh, io mi devo allontanare un attimo Oh, stupida Non mi prendi No, ma da Sono schiavo dietro Ma che vuole questa Oh Oh, ma che cazzo Oh, ma struzza Oh, mi spigne questa Non mi reggo più io Che guardi Sto sempre a guardare Oh, lo smetti Sei una tipa manesca Oh, Dio Oh, oh, parella Che liscio Oh Che cazzo vedi tu? Oh, coglione Mi stai un po' Cazzo Sveglia, sì Ma sono sveglia Oh, ma un bastard Questa là dietro Imbecille Oh, io ti fai di fare schiaffie Ma che cazzo Ti impacco dei cazzi Tu e tu No, ho sbagliato la persona Guarda che scaffa Ah, perché Ahia, la capocca Io non la posso fare Se non sono ubriaca Aspetta Devo ubriacare Ahia Basta Ah, le spalle Ma che merda Che merda Aspetta che devo andare a prendere Quello potente Perché questo non è potente Oh, fammi bere Che qui non c'è niente Io spero che ci sia Che merda Oh, Andri No, ancora no Cazzo Segnateli Segnateli adesso Così può venire Non il tempo Sì Io sto recitando da Oscar Fatto Bravo Aspetta che bevo Sì che puoi Madonna Arriva anche Andri Con il ricottaro Arriva Ma me lo porco le pote Me lo disiamo Me lo disiamo Porco Sellate Sellate Adè Adesso arrivo anche a farla scappa Che cazzo Guarda quello Dove scappa Oh, andrei qua Oh, mi hanno Corcato le pote Andrei qua Il witch aiuta me Il witch aiuta me No, dovevi distruggerli Non unirti a loro Non posso ancora Pestarti di schiaffi Non sono abbastanza ubriaca Oh, sto a bevere A bevere Bevere Dami un bacino Sellate Sellate Ma ma stai sempre in mezzo I coglioni Tu, eh No, no Ma non vedi te Guarda L'ha detto con quella cuda Guarda Oh Qui c'è sto san pietrino Ma Emma Tutto lì Coglioni Stupida Ma perché non ti posso schiaffeggiare Pam Ma Oh, mi sta a riempire botte Vieni qua Ti do un abbraccione Sì che puoi venire Andri Andri Vieni Andri Andri Oh Sto parlando con Andri Ma stai là e vedete Andri Sì Andri Vieni qua che ti diciamo Porco Dio E' brutto proprio Ma per caporello Lui lo sa perché Oh io mi metto un lavandino qui eh Ah ti invito Aspetta Vabbè ma entra nella mia sessione scusa Sta zitta stupida Sto sempre a parlare Questa è zitta mai Oh mi dà l'abbraccio Tutta sta confidenza che te la date eh Spostati Vado da biglice io Aia Ma che è tutta sta l'abbraccio Oh ma come io vengo da te per abbracciarti e tu mi schiaffeggi Oh ma che è stata messa a te Porca miseria Spostati Spostati Allora aspetta Chi ha che invita Andri nel party Chi ha Chi è il proprietario del party Come c'ho Io Andri lo picchio Altro che Le invita Andri si condanna da morta Se adesso entri nel party Dopo vieni a zappa su Conan Che esagerazione A gioco ha lasciato 800 mattoni Nel corte Sare fatto Se lanceranno rubati 800.000 Oh ma tu sei sempre a guardare No Devo rubare la botta Porca paletta Porca paletta Toh beh Peccolo Porca miseria Che merda Oh Schiaffetto Toh Ma non te c'hai rotto le coglioni No ma te c'hai rotto le coglioni Oh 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 Stupida Si casca la verta La goga Per la goga Che cazzo ridi tu Dove Oh Oh Ma che cazzo Dove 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 Benato Non mi sono niente Niente Oh Io me ne esco Perché mi avete Mi avete bella Che ha fatta Fatta la faccia rossa No no Dove andare Vieni qua Andiamo a far bordello A Valentine Almeno Così ci sono le persone Da sparare Nel senso che li metti nel caricatore Si Alla prossima C'è il fucile sparato in soli Si Stavo per la mutata Cosa Stavo per la mutata Eh ma lo fa Lo fa Quando nel cazzo si esce Una certa età lo fa Oh Oh Jolly Dio in po' Che ha fatto Grande Andre Ma chi Andre Quando ha fatto cosa Senti di cosa Come si chiama L'altare I mattoni Che l'ho lasciato di lì Non c'erano più Ah vabbè Ma che io devo raccontare A migliore Andre Andre Non lo sa lui Che sta ragazzo ho fatto Ma manco su qua Non ci ho fatto qualcosa Eh Eramo rimasti Che dovevi potenziare l'altare Ma l'altare non era potenziato Ho capito Eh Se più A robotò Te lamenti Ma Bashi Che fine ha fatto Oh Eh È di Plexiglas Niente Niente Bashi Ha finito Nei bagno No Non riesco a uscire È incastrato Aspetta Un momento Ho trovato l'uscita Madonna Ma ti sei vomitato addosso Schifo Dio santo Ma che schifo Dai Che si ricorda i tasti Ma c'è un essere su Borderlands 3 Che tipo io ho ammazzato l'amico E non ho lasciato l'amico E non ho lasciato l'amico Certo io sto giocare sempre a Poderans 3 Ma vieni su Ma no Io ho lasciato l'amico one shot Triangolo Ah Aspetta Devo andare avanti E tu non lo dici così Se senti da me Già di me Ma che cosa è brutta Porco tu A che punto stai Sto Con maglia Che livello sai 12 Vengono te Comunque Ho droppato l'arma leggendaria Digicamente La smart gun xxl Ho IVA d'accesso Povera giù Ok Mi dispiace Mi chiede È tipo È tipo È una mitraglietta Con gli occhi E con il polipo davanti Ok Mi dispiace Mi chiede Ma tipo vera rara A te ne vai di già Noi o no Sì Torno dopo Va bene Anni che giù Giù di Sono qui Io sono come il vento Non mi farma Non mi ingabbia nessuno Ma stai con Eh ma io non so Che punto stai Che c'è un musial 6 Giochi con il pg iniziale Dovevi tenerlo basso Così giochi con me Io gioco Quello al 18 Che c'ho E sto anche Le missioni Ma se tre giorni fa Era 9 Ma che cazzo Niente Oh sì Ma hai detto te Che livello c'è il pg più basso Che c'è Mi hai detto All'8 18 Bello No no Era all'8 Di giorni fa E mi so Pascio Ma dove so Ma dove so Andare Scusate Mi ha detto più basso Che c'ho Il 18 Adesso è al 18 Perché c'è giocare Da sempre Non l'ho più acceso Eh non l'hai più acceso Da quando Da ieri Mi hai detto tre giorni fa L'ho acceso L'altro giorno Col primo pg Per far due cazzo E dopo L'ho spento Basta Ma di cazzata Che mi hai rotto Di coglioni Io l'ho detto La prima Che c'era Guardi Oh ma c'è un tesoro qua Trovo a fugire A pompa leggendaria Eh No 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 Vabbè ma io ero Dognuno stare su Borderlands 2 Era raro droppare le armi leggendaria Qua non so Eh qua è meno Ah è meno Difficile droppare le armi arancioni Ok Poi tempo fa C'è stato un glitch Che poti fare ne 10 Con un boss Solo che Paccio tutto Fa un po' Paccio Con il gioco completo Tornano a Borderlands 2 No No Che schifo Il fucile a pompa così Che palle Il fucile a pompa che devi caricare tipo Un propulsore Non vedo che cazzo Dico Inviti signore Preso Sì però Calma ragazzi Mi sta urlà Via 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 Allora C'è vista una nuova offerta da Rockstar Ti aveva Ci ha aperto a casa Ci ha aperto Dovamo giocare in cooperativa Giusto Cooperativa vuol dire Di livello tuo Cooperativa che Si bilancia E soprattutto Se tu raccogli un'arma Ma la posso raccogliere pure io Non come su Il triport Ma la cosa Non bisogna Nurla E strillassa addosso I merbiliari E mori Esatto Con il suo Offline Capodanno Capodanno A casa di Giolli In vita Ma che mi sei banchito Niente Giolli Non ce l'aveva più A partito Ma mi è parito Perché la sto a stampare Ogni tre minuti Sì ma Infatti C'ho tipo la Coca Cola Nella borraccia C'ho Che debito La Coca Cola Nella borraccia Anzi io Se devo sta in camera Invece da andare In 5 Noi ti appiammai La Coca Cola In salone Ti porti la Coca Cola E basta Ma sto cazzo Troppo portami la Coca Cola Intera in camera Troppo pesante Allora Troppo troppo In modalità lotta per la vita Il suo animale Cerchi di rianimarlo Se ci riesco Oh non mi metto Incredibile Allora Jabber bisteccone Il Jabber di Flak E volve in bisteccone Sostituisce la pistola Con un shotgun Quando affianco dal bisteccone La velocità di movimento L'energia massima E il bacco aumenta Ma parca Quando farlo anche in particolare Attacca al bisteccone Stai un'arma corpo a corpo E spero un poderoso attacco E spingi un minisci Eh ne prego fammi entra' Non è Sono arrivata a Valentin Senza fare un incidente No Giordissimi Se non riesco stavolta Ascolta Se non riesco stavolta Torno al menù Mi invidi E' parte qui in due Madonna E' questo bordelluzzo Eh ma non è male provocazione Però mi sa che ammetto lui Niente dei favoletto detto purtroppo Che palle Dove è bisteccone? Vedi vedere il bisteccone prima Che bello bisteccone Fon si chiama lui Che bello Che bello Ma per chi? Puoi dare il nome? Ma riuscirò a arrivare a Valentin Ma che stai a ti Dupido? Ma certo Dupido? Che bello? Che bello Che bello Che bello Che bello Mangiamoci le mandorle Prova a entrare Prova a entrare Connessione in pratica Quindi mi sembra pure normale Che non ci faccio pensiero Suona Tu laggiù Suona Bravo Diprì Ti dici che non c'ho Alla fa una cosa Ma riavvia il gioco Meglio Pa pa pam Pa pa pam Per mai Rara pa pam Aspetta che carica Ma Ma non avevo una battita Perché sei riuscito a entrare? No e allora ho riavviato il gioco perché lo schifo ma non è colpa del gioco a quel punto chi è bug b niente siamo a valentina sbranzarci muoviti no non c'è il viaggio rapido carica di luogo conico di un favore non c'è l'acqua stanno a partire i cromosomi quanto ci mette a carica con sto club trap che palla troppo si si regola quel club che mignota ha portato un bucino da coprizzante e schizzato per l'aria il tappo suona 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 dai che c'è di problema vabbè non aveva preso pressione ma penso che possa riscoppiare infatti che ho fatto sì prima non muore neanche ma perchè non muore si si non riesci a entrare no non è che non so che non riesci a entrare mi sta carica ancora il gioco che cosa cazzo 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 inviti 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 ho Jono godio ti sta carina che è potuto vabbè edo fuori Un tacchino Andri se ti devo un tacchino se non mi hai fatto uscire la partita non puoi entrare Non ti devo un caccio Ma io ti devo uccidere rincoglionita E adesso? Sei morta? Come on Scusa ma se ti motto in video io? Se tu mi invidi gioca una storia tua Non posso metterlo Oddio basta Sono troppo dannevolo su sto gioco Non lo so ho fatto scoppiare uno che ha fatto una capriola nelle orecchie del cavallo Ma io su quella Come si chiama? Su quella bacheca delle missioni Su quella che? La bacheca delle missioni Quella dove uscire la missione che metto Ah si ma non ci sta qui Devo stare dentro la partita Cos'è che non ti fa fare? Allora in basso a destra che c'è scritto? Non decolla la play C'è scritto esegui mot Seleziona partecipa G2 e indietro Sopra capitolo Sette E poi c'è scritto? Tempesta niente Ma guarda che anche se fosse Se giocammo ciò che io non va avanti la mia storia Quindi dopo io li dovrei rifare Lo so Pensavo di essere anche io più male come te Dov'è sto tesoro? Ma non vibra niente Niente Sopra che è spento Io sto al dieci teorista Ma non è che se ti invito Ti posso fare tipo capo E una roba genere Non penso Ma si tutto bene dai Siamo qui che stiamo cercando di fare Oh i danni Oh ma chi è? Ok Adio Manco tempo entra a me Sono arrivato adesso io alla città Dai dove sei? Eh si è fatto al treno Oh bella per gli otto spettatori Cos? Eccomi Dove sei andiamo? Otto spettatori Devo dirvi una cosa Dimmi Allora così Madonna mia ma c'è Hai vomitato di tutto di più Hai angogliato un trombone Sì Porca troia E poi devo dirvi un'altra cosa Ecco Festeggiamo per gli otto spettatori Ma basta Ha festeggiato tutti i capodanni Da qui a vent'anni ormai Niente Gioli sarà per un'altra volta Sarà quando c'è un'altra volta Salun Salun Posso bere? Sì Qua c'era il barbiere Ti avevo detto che stava nel salun Sta qua Da 50 euro 50 euro 50 euro 50 euro Sì Sì Giuro Che coglione Che coglione Che casino Ma che casino Che ho fatto No raga Che ride Hanno ripreso Tipo Cristiano Ronaldo Sui spalti Che mangiava una banana E mentre la spellava Gli è cascata per terra E lui tipo Tre stessi No vabbè C'hai la Bohm 9 Quella lì che c'era su Ant Cos'è che c'ho? Segurifico a legna 11 spettatori Sto cavallo non va Quanto 11? Ma te stanno raidando No 11 spettini Non vedi Non davanti Beh ci sembra un becchino Un becchino Tu sei un becchino Mica che mi sono chiudato Tu sei un becchino Un becchino Cos'è? Solta pazienza Cos'è un becchino? Cos'è un becchino? Il mio cavallo Cos'è se c'entra il tacchino? Sì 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 Un caccio detto Il tacchino Sta bene pure tu Andri? Sì Perché la conoscenza di Giorri Su due spinotti nella corrente Attaccati a una patata Cosa facciamo quindi? Dobbiamo far salire basci Come facciamo? Dove toccavano i soldi? Di livello? Di soldi? Facciamo il glitch del terretto? No niente glitch Oh madonna Io gristo Gristo Dile Io gristo Io gristo Io gristo Glitch Ma ce la fai a far qualcosa di questa glitch voi? Oh io non ho mai usato un glitch Lo so ma non sto a dire te Era in generale Ecco No sì Ci presenti la cosa dell'altro giorno E te l'arriva da te Se non mi ricordo Do di Black Ops 2 No Ti ricordi La botta di nostalgia estrema Esatto Allora Io addirittura Gli odori della 360 Col naso Mi è arrivata la stessa cosa Da Advanced Warfare Ma so Bello Perché ho trovato Perché ho trovato La scelera pompa Che i denti Con il TAC 19 Che era quello che c'era su A pensare di aver fatto I tuoi imporsi Sì era quello che faceva Tu Esatto esatto Facciamo Che scelera Tipo lunghe Faccia schizza Viene in icino Ma ma sarei mica Ti giuro Mamma mia che roba Ma che cazzo Ti guarda a far la passeggiata Vieni po' qui Ico Perché la non c'è È andata via Andiamo a far la passeggiata Andiamo a far la passeggiata Andiamo a far la passeggiata Sì No mi devi sparare Vottaci Ti hai visto? Ma che mi mata sto cavallo? Ma che rinoceronte Non posso avanti in cavallo Con il corno interno Ho finito i proiettili o idea? Non so Ho finito i proiettili? Devo andare a far la spesa Come era oggi Quando è letto Sì Quando si è letto Il lessico Io impedito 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 Oh ma c'è scritto impedito Oh ma vado a torcare Coglioni Insermi che sciolta no? Eh devi fare un po' di Già ma se l'ho torcazzo Ah ma devi fare un po' di livelli Bashi Oh allora Se entri nella posta Andiamo a far fare i livelli a Bashi Ah invidi Beh te con mostri Anche famo veramente Peaky Blind Non fai mafiosi Con l'altra gente Ma lui che mi spara vero? Biscuit Cosa? Chi è che mi spara? No Spara con l'aria Sasquatch Biscuit Biscuit In vita nella posta B senza switch Ma a te c'hai chips carico? Chips Skylark c'ho io Evidenti è me Mamma mia Hai chips carico te Andrea Evidenti è me Crips No c'ho sempre Ok Ok Anche me Non c'è il fuoco Miro Vicky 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 Gli tuoi monta in testa vero Quelli che ho creandolo Ho sbaglio Bello sto cavallo bianco Oh ma ti ho fatto una domanda Endry Ho fatto una domanda Bello sto cavallo bianco Dai Bashi monta su che andiamo Quanto sono solo Ti incorro I miei denti scintillano come le stelle di cerni Vedono ma i tartano come i matano C'è fuoco amico il collo nito Aspetta un secondo Oh maggiore un sui guadloni Andrì maggiore un sui guadloni Andrì maggiore un sui guadloni Oh ma perché spandolo così E basta un po' Che cazzo Oh ho trovato una testa Comunque i skin non costano troppo Endry Visto certe figliate che compri qualcosa Dai ma andiamo a fare qualcosa su Endry non mi parla qui Facci farti qualcosa Endry io te nemmeno se non mi rispondi più Vieni Bashi andiamo alla Il balalla Andiamo a fare una vendita dai Ma tu non te lo meriti il balalla Ma lui non prende un cazzo Perché? Perché prende poco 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 rispetto a chi la fa Eh vabbè livello 5 scusa Cosa facciamo gli fare le missioni della storia? Eh fai Che cazzo le missioni sono quelle da storia? Eh tu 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 devi far lui la posse Devi far lui la posse Lui può fare la posse provvisoria Vai allora fai te la posse Allora esci dalla posse Bashi Adesso la chiudo aspetta che facciamo il primo Mazza che ciazza le sangue che c'è a dire la schiena Ma il cazzo di un personaggio è? Ma guarda il tuo perché sei a fare un coglione Fai la posse Bashi Oh greve C'è il personaggio come tutti Greve Uccita la legazia Sta cazzo Ah non lo so però fai freccia sinistra Poi fai posse e crea posse No non lo devi te ne ho imprimuto Ecco Poi dai io fisco il primo I grossi colpigi grosso Ma vabbè c'è il primo che c'è giocato Io fisco proprio da tarpano E che ho giocato il giorno stesso che hanno messo Di che? Oh fregna E niente un altro boss Oddio ma ha fatto la stessa cosa Captain Traum ha fatto la stessa movenza di cosa Di boom e bam quando Vieni qua il cavallo e tira una pacca dal culo No Sbagliato Ma scappa via il cavallo Per forza Se ti schiaffi nel culo scappa via per forza Qua in certo mi sedi Ma ho scherzo vieni qui I denti mi scintillano Come questa cosa deve funzionare Ok vieni ci sono Che bello ho trovato una cappa a milioni con 60 colpini al caricatore Adesso andiamo a farlo mi sono giallo Che lo so fare Vieni su basci che ti porto a fare la missione Ma porca troia ha congelato tutto sto fregno Dai fermo Qua Un picciono Dai ma che vuol dire ha congelato tutto sono morto Dai basci è morta Allora si va di qua Ho messo il segno aspizio non so se lo vedete No E si esce Vabbè con la pubblica Dai si capisce Andiamo andiamo a fare le mille missioni Ho cosciuto pensavo di morire Pensavo di morire Andre poteva morire Il mio Andre poteva morire Vieni qui il lullido boss di merda Tiro tre pompate caricate da finire lo scudo Vi è qui se se omo Bastardo E se Scusa come è possibile che mi gara è per lenta di me? Ma se sono davanti a tutti Madame Nazar Aspetta Per fieto Ma fieto Beh qua puoi Qua puoi vendere la punta di freccia che hai trovato prima Che droga Dove sono le due altre le si parla nella home? Non ho capito un cazzo Avete parlato in 600 Così si fa si parla sempre in 600 Ho capito che cazzo non è? Una conversazione o una gang bang? Più la seconda C'è arrivato in the coming place Oh monfa grossa hai trovato degli lunghi anni Spanso la con pelo di capra Cosa che ho trovato? Cosa che ho trovato? Oh no altri due Niente Bashi se ne va Calcolabile Allora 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 Arrivo subito Vabbè c'è comunque che hai tirato fuori Cheap Skylark Sono streamer che ci devono far copione per disabattare Chi cazzo droga Allora Devo fare via matchmaking o via missione? Ah via missione Ah via missione Se no ti trovavo una cazzo di Kenya Ho fatto anche un'altra sfida giornaliera Anneliera Vaffanculo Chip Skylar Tu sei Vicky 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 Oh Vicky Lupo Lucio Cosa c'entra Lupo Lucio C'entra sempre Lupo Lucio Lupo Lucio Lupo Lucio Lupo Lucio Mi chela è la principla azzurra Cosa? La principà Spring Madonna quanto è lenta sta cosa Oh, ma è un bell'ora che è arrivato a novembre, oh. Periche? Mi fa la cinque. Oh, aspetta un attimo, non avviare niente. Perchaggio che c'entri pare power. Con la barba. Ok, fatto. Metti pronto. Dove? Triangolo devi cliccare. Stai a dire, io sto negli acquisti. Triangolo! Oh, ma ero in acquisti, scusa. Ma ero. Oh, stai calmo. Oh, ma ero. Oh, ma ero. Oh, ma ero. Non so gli occhi si può mettere la barba di gente. Non c'è nulla che posso fare. Non c'è nulla che posso fare. Non ho il potere di andare a fare Bob Crawfish. Come? Tranquillo. Ci pensiamo noi. Buone. So bello io. Oh, mi pare suo fratello. No. Non viaggiori. Io ti rispondo comunque. Anche che se ce li non lo sento più. Noi, basta. Fortuna che ci sono io. Sheriff. Mr. Armisdale. Che hanno detto che io non stavo manco a leggere? Che non lo so, si sono scaccolati al buio. Si sono fatti il cuore. Si sono fatti il sangue da naso. Si. E hanno finto un omicidio. Ci vedete? Ci vedete? Ci vedete? Il cavallo di Michele avevo preso. Ehi! Il mio cuore è per farsa. Oh, Shane, che pesi, guarda. Non ci sono. Oh no, ho fatto la stronzata. Non ho preso le armi. Abbiamo scelto la missione... Aspetta. Nooo, chi è che hai iniziato a sparare? I due due. Vabbè. Stendri. Stendri. No, eh. No, eh. fuori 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 che lo accorta? sta come lui dai muori due minuti cazzone è mio è mio è mio l'ho visto io cosa? una barra è spaziale papà si vabbè te non lo puoi sapere legai l'aria li dobbiamo legare qua aspetta va uccidere? legare io ero già partita che volevo sparare vabbè vabbè tiro mamma mia io mi sa che tra qualche minuto l'abbandono senza far posta l'ho messo sotto le coperte mamma mia non lo voglio fare jolly che bello troppo faccio come michela ma abbandono sì ma vabbè ma abbandonamento in parte io posso c'ho una certa c'ho una certa età c'ho una certa età ho legato uno io è legato? caricalo sul cavallo che lo portiamo in prigione c'ho una certa età sono legato che cazzo fa il mio? no stai fermo oh che coglione ma lo devi legare bash caricalo sul cavallo c'ho una luca te stai ancora al cavallo andry no levate che non posso legarlo no puoi farlo da dietro di fa ma se te levi non c'entra un cazzo guarda vabbè non mi fa ti dico che non mi fa oh mi fa lo da qua mi fa lo da qua ti sei levato a me qua adesso non lo faccio no tu non ti libera stronzo andiamo di qua frammento di chi ha detto hai fottuti i binari per mio è una cavalletta minchietta vabbè non è prima RPG sul gioco ma quanto so figlia le casse di i binari no no è una liceria andry stupido il kendry porcottino non risponde come cazzo si ferma il cavallo r1 r1 dai te lo fermo io r1 cavallino ma basta che scendi con triangolo e prendo la zampa ah è stato forte ah è stato forte ecce ma stupido e n stupido stupido che cac che che sia maledetta ecco ecco già li ho collassato no, li ha crashato ha crashato cosa facciamo, li lasciamo crepare? no dai li aiutiamo o li uccidiamo? aiuta, aiuta sei in terza pole position eeeh ma scema se non lo sleghi ci fai si schiaccia il treno aspetta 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 che caccio fa? sono troppo tardi siete morti oh ti spingi questo senzio nei fagini bravo se non ucciderebbe un uccidio se non ucciderebbe ma come si fanno a decifrare scrittura di Dianne? Dianne c'è un dano quarto che sblocca dentro una cripta no ci sono tipo quattro cinque cripte da apri in tutto il gioco non mi annaccomi tutti gli altri quanti soldini hai fatto bashing? guardaci se ci riesci cazzo se lo potessi venire da te cazzo se lo potessi venire da te si ti è scoppiato il modem non lo so è scoppiato già lì nel modem si è seduto sopra il modem per giocare mi chieda per terra certo sempre beh ma l'hai letto i messaggi? si il pizzaiolo è c'è il tesoro c'è il tesoro no qua dove sono io sul tavolo c'è la carta c'è la carta 5 di cuore non me la fai prendere è bella è perché c'è Andrea nel mezzo delle palle bella ah vabbè aspetta siamo in posto fammi prendere i proiettili un attimo che li ho finiti no li compri dal catalogo ma li ritiri in posto ovvio ovvio l'amazon si è del far west del west far ma niente ci 35 centesimi va eeeh che poi sulla storia si fai un crimine tipo 4 miliardi di dollari in Italia aspetta un po' che non c'ho la express oh vabbè nooo grazie su oh andrie ti sparo con l'arco non puoi posso e come ha preso solo il cavallo suo ma è lo stesso il mio cavallo si rialza in piedi e se non si rialza ne prendo un altro non è un problema no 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 ok cosa avevo il catalogo aperto nooo ma si può che non si può guardare il catalogo un attimo un attimo ahhh perchè è una pesce il cavo ahhh scusa pensavo la vicina di suvele eeeh ammazzamme adesso però ho disattivato che vuoi fare addosso non lo so non si sa mai nella vita allora fai prendere queste cacce silenzio cartuccio l'alvere cartuccio pistola dicendo inoltre considerare ripStop sottopil цент che caccio ras ,cavallo, mio, ingado Ma dai Un pronostio Che caccio ras che cavallo mio angato Vabbè, che rincoglioni, ti potevo comprare un po' se non puoi. Oddio! Ahahah, coglione! Tu coglioni con l'asso. Che costa? Oddio, pensavo sul treno, mi cercavano. Così, oh no. Boh, andiamo in posto adesso, mi servono. Oh, incredibile sto lasso. Sto lasso? Il prolasso? LÀ! Guarda che bello, come il parco giochi. Uno lo becco, eh? Sì, l'ho comprato il pass e... ho fatto... sì, stavo facendo delle scorte munizioni, ma ormai ho sparato anche i cristiani dalle pistole. Non c'ho più niente da sparare. Ho comprato il pass e non mi ricordo neanche quanto l'ho pagato, sinceramente. Mi sembra... 35 ori. No. Perché non mi fa prendere le cazzarola di munizioni? Che cosa? C***o? Oh... Occorre! Mamma mia, lascio le montole veloci. ma che caspita state facendo perchè non vuole trasparente Bresh io ti vedo trasparentata lupi ma l'ho buttata fuori urca piota si però cavallo su ma che c'è una cosa il Bresh si bastardo non mi sponare ma perchè cosi ti pare per prima posso lo fargli ai cadavere puoi portargli alla spassa prendi eh ma io ci gioco da quando è uscito sto gioco cioè da quando non c'era veramente niente in sto gioco ma me la fa solo raccogliere il cadavere cioè le prime cose che facevo in sto gioco era portare i carrettini dei pesci che pescavo non c'era niente da fare oh mi cerchino mi chieda da lì ecco perchè non mi piaceva appoggiare andiamo a vedere andiamo a vedere no Michela ho il tuo compagno sulle spalle lo puoi uccidermi è una puntata cos'è che c'hai il tuo compagno sulle spalle ma legato sto cliccando qua per liberarmi aspetta lo lascio non uccidere non uccidere non uccidere oh ma guarda che pezzo di fango che pezzo di fango che sei aspetta ferma che so slegare il tuo amico mi sono slegato cazzo mi sleghi adesso no 40 secondi che sto a premio quadrato vabbè stupido bravissima gli ho sparato pure io comunque gli ho sparato pure io quando gli ho sparato gli ho sparato tu ma il cappello lo posso raccogliere si il cappello si dov'è? ciao Franz alla prossima grazie per essere passato vabbè dai sei proprio una merda comunque c'è però quel cappello mi spari no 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 ecco dai cappello io mi chiedo per favore è una madonna che tragedia ti vorrò per favore quando passo io si sente ma come cazzo si sente si piega al west si piega si si ma anche il cavallo mio posso tirarlo su magari tiralo ma tu mi ammazzi ma te che cavolo hai fatto fino adesso dove insomma il cappello mio insomma il cappello mio eh non so dove il cappello mio ma non è stato quel coglione quando lo stavo a raccogliere non so ormai sto facendo pelo contro pelo insomma c'è più il cappello mio insomma c'è più il cappello mio insomma c'è più il cappello mio lo posso accettare se era con un carcano te lo veniva a piegare intorno al collo io non ho toccato Besh e mi spara no mi sono perso il cappello se l'hai nel cavallo Besh esatto puoi prenderlo cos'è più il cappello cos'è più il cappello eeeh io ce l'ho abilità sul cappello meca stronza e pure io però non funziona a me mi è shota Andri io non capisco perché madonna che è la gatta shiii non te la penso la voce che è la gatta come cazzo hai fatto attraverso il fafo attraverso tutto sparato talmente tante munizioni che veramente hanno attraversato la stanza dello spirito del tempo anche ero sulla montagna tutti i proietti cazzo io non ti vedo da lontano devi capire questo ma cazzo ma ci ti portavo dietro su sto non su ma che cazzo dici come cazzo ooooh basci bravo cazzo basta fa sti acuti strano ti sento i proiettini per ammattarlo ti sento i proiettini per ammattarlo ti sento i proiettini per ammattarlo a basso basso basci non si sente più oh questo m'è sciotta porca madonna ma beh stai usando i proiettili esplosivi coglioni si ma che come se io sto usando quelli normali aspetta ricarico fammi di carica almeno no no c'è pietà per chi usa i proiettili esplosivi si ma è il cavallino mio no merci immersi persia se no ti devo fare tutto il mio arsenale di proiettili esplosivi incendiari ci sono i prezzi bello ma quanti pianeti ci stanno andrei eeeh più o meno senza spoiler senza spoiler allora senza spoiler 5 6 hm ok vai cazzo di spoiler lei quanti pianeti ci sono non lo so magari di iniziati ci stanno cinque pianeti perché ce n'è quello in quella cripta quello nell'altra cripta poi li trovi haxton i propri ganser poi dopo che mora in l'agonista sblocchi quest'altro dove era quella roba che eccola cosa fai se ti tiri la dinamita da solo? come se ti gioca come su gt devi stare su gt devi stare su gt devi tirare le bombe hanno sparato qualche profondazione ma donna mi abbiamo giustato bene quindi mi rischiace io puoi andare giù 3 4 fucilare no? il mondo è finito, ne so scaricato tiktok questa volta, la seconda tifras, questa volta cazzo ma hai preso di sbriscia questa volta è sul telefono, ho il telefono in buono ho preso di sbriscia questa volta ho preso di sbriscia è vero letta fai di tiktok anche qui come non mi è ancora lì basta faccio basta anch'io che mi sono un po' stressato ma io ho utilizzato tiktok e il tuo account verrà rimosso ma possiamo aiutarti a scaricare video dal TikTok ho fatto la produzione vabbè grazie a tutti per essere passati, bella per i 7 spettatori ci vediamo domani, ci diciamo a tutti ciao tutti diciamo